E aggiungo anche un saluto all'agenzia SNAI di Campobasso, è il grande amico dell'Ippica e dell'Otteria, il nostro amico Gino, quindi tanti saluti, l'Otteria si avvicina e ti aspettiamo. Mezzo meccanico in movimento, sono in otto, Sofia non corre, siamo a 200 metri prima dello stacco, allineamento completato. A retrato Silben Griff e gli altri bene a rete, Gallucci cerca la scia giusta per partire bene con il suo squaggetto. Alla chiusura a Cellotta poi emerge innattamente la Salome che scende lungo i birilli, nei confronti di Skyhawk che chiaramente parcheggia col grattino. Cavalli in piegata, lunga fila indiana, 13 in lancio e siamo al completamento della piegata con la Ganymede affidata a Rafa Palumba in vantaggio nei confronti degli altri capeggiati da Skyhawk e Sirdar Fair. Quattrocento, ventinove e due, totale rallentamento, grado appiacimento, in quarta posizione l'insofferente Squaggett che prende la via del largo. Fuori corsa solo CAF, i 600 in 44 e mezzo, Squaggett va a diretto contatto con la Salome, i due più gettonati a borbottare e anche a bisbigliare tra di loro. Si va al completamento del mezzo miglio, passato in 59,4, si viaggia intorno all'1,14 e mezzo, fa fatica il ragioniere a mantenere le redini lunghe del suo allievo e poi riesce a parcheggiare. Si va al chilometro, timbrato in 1,13,8, di dentro guadagna Skyhawk, cavalli che affrontano la curva finale, la Salome, Scua, Sky, Sylvan Griff, frazione di fronte in 14,6, 1,28,4, i tre quarti di miglio. Allunga disinvolta la Salome, tutti ai piedi di Salome, per Gatabar, retta d'arrivo con Salome in vantaggio, poi Scua che ha fatto un corsone contro la Raffa Palomba, Salome in vantaggio, i cavalli sono in zona traguardo, manca il tempo, Salome, Scua, Jet, Syrgar, fermo. 1,58,2, 1,13,9, Raffa Palomba, mi sembrate il tintoretto anche oggi Raffa Palomba, li pennella questi cavalli, li pennella, come le ho pennellate anche Manine Dolce un giorno. E probabilmente il training giusto, quello del momento, quello del falso magro, del chiatone volante, Catello Savarese, i colori di stecca, 1,69, ma chi fa un corsone scua.